aperitivo. Buongiorno a tutti, sono Luigi Vincis, sono un produttore agricolo e mi interesso anche di cooperazione e di consorzi fidi. Ma io non sarò come i principi del foro, però andrò un po' controcorrente. Intanto devo ringraziare il comune di Sardara, la provincia, la Prolocco e tutti i partecipanti, compreso la platea che vedo poco numerosa, nel senso che manca chi dovrebbe ascoltare. Io credo che dobbiamo fare tesoro del passato, perché credo che abbiamo sbagliato molto, lo dico prima di tutto a me stesso, perché le esperienze negative io sono abituato sempre a prenderle anche quelle per positive, perché se non più ci deve insegnare che non dobbiamo cascare negli stessi errori. Io sono uno che dice che bisogna fare prevenzione, perché a non fare prevenzione vuol dire a non essere organizzati, non spendiamo e quando arrivano i problemi credo che spendiamo molto di più di fare prevenzione. Io quando dico che bisogna far tesoro lo dico a chi ha partecipato alla tavola rotonda, lo dico per le organizzazioni, panificatori, molitori e gli altri che hanno partecipato, soprattutto perché siamo in una regione dove purtroppo qualcuno che mi ha preceduto l'ha detto, se noi non stiamo attenti, fra non molto dovremo acquistare anche l'aria che respiriamo. E questo vuol dire che qualcosa nel passato non è andato per il verso giusto. Io quando sento parlare di ambiente mi chiedo, ma perché non vedono il territorio sardo dove è stato abbandonato? Perché nel territorio, quando c'è l'abbandono, l'ambiente non c'è più perché è terra di nessuno, tant'è vero che abbiamo un territorio che è stato abbandonato e vediamo di tutto in campagna. Io in alcuni territori passo e non vedo mai nessuno. Allora io credo che parlando in un momento dove in un mercato mondiale globalizzato è un momento eccezionale e per risolvere i momenti eccezionali bisogna prendere decisioni eccezionali, compreso la politica, compreso le organizzazioni, compreso gli altri che si interessano di economia. Io dico subito per sfatare che ognuno di noi deve fare il nostro mestiere, perché se è bravo, ognuno di noi è bravo a fare il nostro mestiere. Tanto per cominciare ho sentito qualcuno di organizzazioni parlando di consorzi agrari d'Italia, io sono amministratore anche di consorzio agrario di Sardegna, voglio ricordare a me stesso che c'è stata un'aggregazione anche prima di oggi ed era una cosa molto grande, molto forte. A distanza di 30 anni adesso dobbiamo ripartire da capo. Se non c'è più questa grossa organizzazione, dobbiamo accettare che abbiamo fatto qualche errore nel passato. Allora io credo, siccome lo dicevo prima, lo ripeto, tutte le esperienze negative devono essere prese per positive perché ci devono insegnare a non cascare nuovamente nell'errore. Mi dispiace questo produttore che è intervenuto, non lo vedo più, forse è andato via. Io sono venuto oggi, volevo ascoltare, però mi ha stimolato questo ragazzo, perché questo convegno è positivo perché intanto ci consente di parlare dei problemi che ci sono, che sono talmente grossi. Una delle cose che mi meraviglia, io è almeno 35 anni che mi occupo di questi problemi e credo che non sia cambiato molto, anzi è cambiato, ma è cambiato in peggio perché io ho fatto i capelli bianchi, qualcuno non c'è più, parlando di questi problemi.
Quindi io credo che ognuno di noi debba fare il nostro mestiere, lo dico per le organizzazioni professionali che tra l'altro non vanno d'accordo, io sono un uomo di organizzazione, lo dico per la politica e lo dico per tutti noi. Ognuno di noi deve fare il suo mestiere, perché una cosa è fare politica, una cosa è fare organizzazione e sindacato, sempre che si sia fatto. Un'altra cosa è gestire strutture economiche, che è una cosa completamente diversa, ti devi confrontare col mercato. Questo vuol dire che se io produco a 100 e c'è un'altra organizzazione che produce a 90, io sono comunque fuori mercato e di questo dobbiamo prendere atto. Io mi sono meravigliato, noi abbiamo parlato di tutti i problemi dei prodotti che produciamo qui in Sardegna. Io vi voglio dire, forse spesso e volentieri inascoltato. Io credo che qui in Sardegna le nostre produzioni, salvo il settore lattiero-caseario, è un discorso a parte, lo dico a parte, noi contiamo poco perché, come ha detto il dottor Mameli, la maggioranza dei prodotti noi li importiamo e questo è gravissimo, noi ci dovremmo far carico a chi deve produrre questi prodotti, di dargli qualche incentivo perché costa comunque sempre di meno di doverli importare, perché il produttore che non coltiva più non acquista attrezzatura, non acquista macchina, non acquista gasolio, non acquista concimi, non acquista semi e non acquista niente, quindi costa molto molto di più. Io credo che di questo dobbiamo essere coscienti. Naturalmente i problemi non si risolvono in un convegno, però io credo che il mercato, io voglio essere presuntuoso, il mercato lo conosco, il mercato comanda il mercato, cioè noi non potremmo mai produrre per quello che vogliamo produrre, bisogna produrre per quello che richiede il mercato e soprattutto per come lo vuole, anche in confezioni. Io mi occupo di consorzio FIDI, ho partecipato anche alle proposte per quanto riguarda il settore lattiero-caseario, si parla stanza di compensazione sì, stanza di compensazione no. Io non sono per i pannicelli caldi, anche il settore lattiero-caseario, se il mercato chiede il 50% di questo prodotto, perché in America il pecorino romano lo usano nelle pizzerie, non è un prodotto di grande lusso. Di questo dobbiamo prendere atto, quindi siccome non sono per i pannicelli caldi bisogna cominciare a dire se c'è la richiesta del 50%, piano piano il 25% devo cercare di produrlo in un'altra maniera. Se no siamo comunque fuori mercato. Io voglio precisare che questi prodotti li producono anche in Romania e vanno in America. Cioè siamo veramente in un cambiamento globale del mercato, quindi dobbiamo essere presenti e coscienti e presenti che queste cose dobbiamo valutarle bene e bisogna cercare di fare, come si diceva una volta, la concentrazione dell'offerta, è valida anche oggi, perché anche per quanto riguarda i cereali, se noi non facciamo un'unica organizzazione e gestita da chi è in grado di gestirla economicamente, perché ripeto, gestire un'azienda economica è una cosa completamente diversa. Noi dobbiamo fare questo sforzo perché dobbiamo cercare di incentivare nuovamente il produttore a produrre, perché se noi non facciamo questo vedremo il territorio abbandonato, l'ambiente che sta sparendo e quindi noi dobbiamo investire per risolvere il problema anche per il futuro. Mi dispiace che, lo dicevo prima e lo ripeto e chiudo, che chi doveva ascoltare c'è poca gente, ma soprattutto vedo pochi giovani